Luci e ombre per la salute dei fiumi trevigiani. La campagna Operazione Fiumi di Legambiente mostra per la prima volta dal 2021 livelli di contaminazione fecale sotto la soglia di attenzione in tutti i punti monitorati lungo il Sile e alla foce del Dese, ma una presenza resta invece, seppur non grave, nel Botteniga, monitorato per la prima volta. Per la prima volta i dati lungo il fiume Sile per quanto riguarda la depurazione, quindi il batterio Escherichia coli, non rilevano criticità. Sul Botteniga abbiamo riscontrato un valore di 1624 che comunque è un po' al di sopra della linea guida un po' di qualità, però diciamo non ha criticità così pericolose se vogliamo. L'espansione del sistema fognario trevigiano dunque sta funzionando, permangono invece le criticità sul fonte Pifas in zona aeroporto, a margine del quale scorre il Sile, il più importante fiume europeo di risorgiva. Sì, questi sono dati appunto rilevati da ARPAF relativi al 2025, vengono confermati dalle contaminazioni da PFOS lineare proprio quindi su probabili attività aeroportuali e quindi di depurazione. Questo è un dato quindi che permane nel tempo. Proprio sull'aeroporto ci saranno a breve novità dopo la sentenza del TAR del 2024 che dava ragione al comitato No Aeroporto, Legambiente e Italia Nostra contro l'ampliamento del LAB, una tutela che procederà contro il Ministero dei Trasporti. Con una richiesta di adeguamento ovviamente a quella che è la sentenza, e quindi con una diffida di cui nei prossimi giorni ci sarà maggiore notizia. Ecco. Nel frattempo Legambiente presenterà anche 3 progetti in linea con il Piano Nazionale di Ripristino della Natura, tra cui il recupero di alcune infrastrutture abbandonate lungo il Sile e la proposta di ampliare il Parco del Botteniga. Che i nostri fiumi ed ecosistemi siano fragili e vadano tutelati è stato anche il tema dei laboratori svolti con le classi prime del liceo scientifico Leonardo da Vinci di Treviso. I giovani hanno festeggiato l'ultimo giorno di scuola raccontando le loro nuove scoperte e consapevolezze ambientali. Di come sia facile da un punto di vista inquinarlo e rovinarlo, ma allo stesso tempo di come sia molto semplice proteggerlo e tutelarlo con azioni quotidiane che possono sembrare banali ma che invece sono la vita per il nostro fiume e valgono immensamente per quella che è, diciamo, la salute dell'ecosistema, che poi si riflette anche sulla nostra.